Buongiorno e ben ritrovati in un appuntamento con l'informazione di Telefriuli. Proclami Novax sugli edifici pubblici, trascritte con lo spray e manifesti incollati. Antivaccinisti in azione a Udine questa mattina, nel giorno proprio in cui partono le prenotazioni per l'inoculazione ai bambini tra i 5 e gli 11 anni. È toccato la scuola Ellero, dove sono arrivati agenti della Questura di Udine e della Polizia Locale. A Udine è caccia agli ignoti Reiter Novax che da alcuni giorni stanno deturpando le pareti di edifici pubblici della città con i loro proclami. Dopo i manifesti apparsi ieri al Palamostre, questa mattina l'amara sorpresa è toccata al dirigente e al personale della scuola secondaria di primo grado Ellero in via Divisione Iulia. Le due facciate del corpo centrale dell'edificio sono state ricoperte da frasi antivacciniste come «Governo nazista», «Il vaccino uccide», «Il Vax uccide», «Salva tuo figlio», «Il vero virus è il nazismo». Tutte le scritte sono accompagnate della sigla che rimanda al gruppo antivaccinista che si firma con la lettera W cerchiata. Ingenti danni al plesso scolastico, da poco ritinteggiato e riaperto a settembre dopo una lunga ristrutturazione. Sul posto, dopo l'allarme lanciato dal preside, sono giunti gli agenti della polizia locale e gli uomini della questura. L'imbrattamento, emerso all'alba di questa mattina, avviene nel giorno in cui partono le prenotazioni per i vaccini destinati agli under 12, che vedranno le prime inoculazioni ai bambini tra i 5 e gli 11 anni a partire da giovedì 16 dicembre al Burlo Garofalo di Trieste, da domenica 19 dicembre all'Ente Fiera di Udine e da lunedì 20 dicembre nella Cittadella della Salute a Pordenone. E a proposito di immunizzazione dei più piccoli, sarà possibile prenotare le vaccinazioni per i bambini tra i 5 e gli 11 anni a partire dalle 14 di oggi, mentre le somministrazioni in regione scatteranno giovedì. I primi a ricevere il vaccino saranno i pazienti ricoverati al Burlo Garofalo di Trieste. Dal 19 al 31 dicembre, ha fatto sapere il vicepresidente della regione Riccardo Riccardi, saranno disponibili complessivamente circa 3.000 dosi, mentre nelle prime 2 settimane del mese di gennaio sarà possibile effettuare complessivamente 6.000 prenotazioni, 3.000 ogni 7 giorni. L'offerta sarà comunque modulata sulla base dell'andamento delle prenotazioni, tenendo conto delle richieste registrate nelle prime giornate di apertura delle agende. La platea potenzialmente vaccinabile nella fascia 5-11 anni in Friuli Venezia Giulia, spiega ancora Riccardi, è formata da circa 68.000 bambini. La gestione commissariale ha previsto l'invio in regione di circa 30.000 dosi, mentre a gennaio dovrebbero arrivarne altre 6.000. Per cui il momento della programmazione prevede l'inoculazione del vaccino a circa 18.000 bambini, in modo tale che con le disponibilità stabilite si possa garantire la doppia vaccinazione. Le prenotazioni si potranno effettuare con gli stessi metodi utilizzati fino ad oggi anche per le altre fasce d'età, sportelli CUP delle aziende sanitarie, farmacie abilitate, call center regionale allo 0434 2235 22, attivo da lunedì a venerdì dalle 7 alle 19, mentre il sabato dalle 8 alle 17, oppure la web app. La cronaca, anche 2 bambini sono rimasti coinvolti in un incidente stradale accaduto poco dopo le 11 di oggi, lungo via Udine a Porpetto. 7 le persone presenti nelle 3 auto coinvolte nello schianto. Dopo l'allarme lanciato con una chiamata al 112, la centrale SORES di Palmanova ha inviato sul posto 2 ambulanze che hanno assistito le persone ferite, ma non in maniera grave. Per la messa in sicurezza dei mezzi incidentati e della sede stradale sono intervenuti i vigili del fuoco del distaccamento di Cervignano del Friuli. Una ragazza di 14 anni è rimasta ferita ieri pomeriggio in un incidente stradale accaduto ad Artegna. Viaggiava su una Citroen insieme alla mamma, che è rimasta illesa e che si è scontrata con una Fiat condotta quest'ultimo da un uomo del Gemonese, anche lui illeso. Sul posto l'ambulanza e i vigili del fuoco i vigili del fuoco e i carabinieri di Gemona. Bussano alla porta di un'anziana di Udine fingendo di essere un agente della polizia locale e un tecnico dell'acquedotto. Le dicono che stanno facendo prelievi d'acqua perché potrebbero esserci dei problemi di inquinamento. I 2 malviventi hanno indotto l'anziana ad aprire la cassaforte, a prelevare i preziosi che conteneva al suo interno e metterli in un panno per evitare che potessero rimanere intaccati da un fantomatico acido presente nell'acqua, a loro dire. Poi i 2 ladri se ne sono andati e solo in un secondo momento la donna si è accorta di essere stata raggirata.
3 colpi in un'abitazione. Ieri pomeriggio a Buia sono stati rubati preziosi gioielli e un orologio di notevole valore. Ingente il danno, tentato furto anche una casa di Caporiacco a Colloredo in Montalbano, dalla quale non è stato rubato nulla ma è stata danneggiata una porta. Terzo colpo infine in un'abitazione di Gemona, dove i ladri hanno sfondato la porta d'ingresso di un appartamento per farsi strada e sono impossessati di monili in oro e orologi di pregio. 16 nuovi cavalieri, un commendatore e un ufficiale. Sono questi i prestigiosi titoli che saranno conferiti domani mattina per ordine del Capo dello Stato ai 18 cittadini che abitano o gravitano nel capoluogo friulano e nella sua ex provincia, che sono distinti nei propri ambiti lavorativi a favore della comunità. Tra i nominativi troviamo insegnanti, imprenditori pensionati, militari e tutori dell'ordine. La consegna dei diplomi con le onorificenze dell'ordine al merito della Repubblica Italiana, firmate dal Presidente della Repubblica Sergio Mattarella, avverrà per mano del prefetto di Udine Massimo Marchisiello. La cerimonia è fissata alle 10:30 nella sala di rappresentanza della Prefettura di Piazza Primo Maggio. Sarà nominato commendatore l'insegnante di lingua e letteratura francese Oldino Cernoia, nomina di ufficiale invece per il brigadiere dei Carabinieri Salvatore Pecoraro. Diploma di cavaliere al merito per la docente Beatrice Blasutic, per l'imprenditore Alessandro Cunta, per lo scrittore di Paluzza Giulio Del Bon e per il capo di Polizia di Stato Cristian Facile. Saranno nominati cavalieri inoltre l'imprenditrice Edda Floreani, Renato Frankovic, Elena Loduca e Armando Pecile. Per l'Arma dei Carabinieri premiati il luogotenente Marco Mori, il maggiore Fabio Pasquariello e il tenente Mauro Bonometti, diploma di cavaliere anche per l'insegnante Elisabetta Paoloni e per l'executive vicepresidente Danieli Paola Perabò. L'onorificenza consegnata anche a Giuseppe Pippan, capo squadra esperto di vigili del fuoco, e a Frank Quattrin, il maggiore del genio guastatori Livio Termite. Dopo un anno di stop sono tornati i mercatini in Piazza Capitolo ad Aquileia, anche con bancarelle per attività di beneficenza. Unica data quest'anno baciata dal bel tempo. Dopo un anno di sospensione tornano i mercatini di Natale ad Aquileia. Quanti gli espositori? Ce ne sono circa una settantina. Il numero è anche diminuito perché la data originale è l'8 di dicembre e quindi rinviandolo inevitabilmente ci siamo sovrapposti con altri mercatini, però la presenza è soddisfacente. Questa è la 26esima edizione del mercatino e quindi diciamo 26 più 1 perché l'anno scorso abbiamo dovuto sospendere questa attività. Non solamente mercatini ma anche attività a fini di beneficenza. Certo. Sono presenti dei chioschi che raccolgono dei fondi per beneficenza, offrendo il vin brûlé o altre cose. Però gli espositori sono tutti stati controllati, quindi hanno il Green Pass e poi all'ingresso c'è l'indicazione che chi passeggia deve mantenere la mascherina, il distanziamento e i controlli campione devono anche verificare che ci sia il Green Pass. Ecco, quanti i soci della Proloco in questo momento? In questo momento i soci della Proloco sono circa una cinquantina, però la Proloco conta tanti amici e quindi possiamo dire che il numero è minimo il doppio che partecipano e che si interessano alle sorti di questa Proloco. Notevole visibilità e grande interesse del pubblico presente. L'unione di intenti tra Promoturismo Friuli Venezia Giulia e AgriFood Friuli Venezia Giulia ha dato un'importante opportunità accolta da 35 aziende artigiane del territorio attraverso Casa FVG e da realtà dell'enogastronomia regionale. Il bilancio che ha tracciato all'unisono il presidente Cata Friuli Venezia Giulia Ariano Medeotte e il presidente di AgriFood Friuli Venezia Giulia Claudio Filippuzzi al termine della 25esima edizione di Artigianato in Fiera, la manifestazione fieristica internazionale dedicata alla microimpresa che quest'anno si è tornata a svolgere in presenza a Milano. 7 padiglioni dedicati per 1800 espositori provenienti da 80 paesi, 35 le imprese che hanno rappresentato il Friuli Venezia Giulia. Anche quest'anno il CAT Artigiano Friuli Venezia Giulia non si è lasciato sfuggire l'occasione di poter realizzare un progetto di grande visibilità per le imprese artigiane del Friuli Venezia Giulia. Ciò è stato possibile grazie a un'unione di intenti e di sinergie collaborative con Promoturismo Friuli Venezia Giulia e AgriFood Friuli Venezia Giulia, sottolinea il presidente del CATA Medeotte.
Suoni e performance sul palco dell'Auditorium di San Vito al Tagliamento, dove è andato in scena uno spettacolo sulle orme di Dante Alighieri, un appuntamento della rassegna San Vito e Musica organizzato dall'Accademia d'Archi Arrigoni. San Vito Musica nel segno di Dante. L'11 dicembre all'Auditorium Comunale è andato in scena un altro appuntamento della stagione musicale del Comune di San Vito al Tagliamento, per l'11° anno curata dall'Accademia d'Archi Arrigoni con la direzione artistica di Domenico Mason. Sul palcoscenico Davide Pittis, che ha diretto l'Accademia Arrigoni ed è anche autore delle musiche composte ad hoc, la voce narrante Angelo Floramo, su testo dello stesso autore, la performance pittorica di Arianna Ellero. Il racconto, sia quello a parole che quello musicale, è ispirato ai personaggi dell'ambiente politico, storico, letterario, musicale e artistico che hanno influenzato la Divina Commedia, così come si coglie dagli stessi versi di Dante. Quella andata in scena a San Vito è stata una narrazione molto suggestiva, composita e multidimensionale, nella quale le voci della serata hanno composto una sorta di favola moderna che ha ripercorso la leggenda del passaggio del sommo poeta in Friuli Venezia Giulia e ha raccontato l'importanza del suono, della musica e della condivisione dell'arte che l'opera dantesca trasmette. Un pubblico attento e incuriosito ha applaudito la serata e seguito con grande interesse la performance. Il telegiornale termina qui, ma tra poco andrà in onda A voi la linea. Grazie per l'attenzione e buon pomeriggio.